Da quando ero piccolino io mi innamorai di te, il mio cuore che batteva, non mi chiedere perché, non te lo posso spiegar, non potrai capire mai quanto è bello la C Milan, quanto è bello essere noi, io per sempre ci sarò, quando il Milan giocherà, come quando da bambino la guardavo con papà, bandito, una vita accanto al diavolo, e la sciarpa rosso nera, con orgoglio indosserò, e fiero di aver scelto sempre e solo te, ogni giorno nella vita, cosa più bella non c'è. Grazie.